Ho acquistato questo zaino Amazon Basics da 75 litri per un viaggio on the road, era un'offerta irrinunciabile e devo dire che ha fatto il suo. C'è una grossa camera centrale, la parte superiore invece non è di buona qualità, diverse tasche, due laterali, una centrale, il comparto per le scarpe è molto capiente, taschine piccole, laterali in fondo, l'anti-rain che però non è di buona qualità in quanto ci passa l'acqua, non è impermeabile, dietro è regolabile. E poi